Dove andiamo oggi? Siamo nel Parco Nazionale di Fustude, dove visitiamo l'omonimo lago e ci dedichiamo a un trekking intorno alle sue rive, immersi in un bosco meraviglioso. Come in tutta l'Albania, il verde e l'acqua sono padroni incontrastati ed anche gli animali sembrano goderseli. Recuperiamo la nostra fedele trek immobile per raggiungere Borov, per coronare questa giornata con un ottimo pranzo. Viva l'Albania!